Dice che l'acqua del Poetto, un periodo, molto tempo fa, una leggenda questa, a me me l'hanno raccontata, io non ci ho mai creduto, per cui dico che è una leggenda, però a me l'hanno raccontata dicendo là che è tutto vero, perché è una cosa di quelle da raccontare così un pochettino sottovoce, diciamo. Dice che l'acqua, però non andate a dirlo a tutti quanti. Dice che l'acqua, un periodo, si era presa una sbandata per l'oro del sole. Che ti cagusso? Si accogliao, comprendi? Certo, lo sanno tutti, il sole è sposato con la luna, lo sanno tutti. Infatti ho detto, ma figurati se l'acqua del Poeta è una ragazza di queste. E invece non è neanche a vergognarsene e a giudicare. Perché può succedere anche nelle migliori famiglie di prendersi una sbandata per uno sposato, vero? Può succedere, è meglio non dire niente, perché siccome può succedere, lasciamo stare. Comunque dice che si era presa questa sbandata, mischina, soffriva proprio, anche perché l'oro del sole, mischino, mi hanno detto di tutti i colori di quello lì, ma secondo me mischino era innamorato anche lui, perché succede che uno che è sposato si prende una sbandata per una... succede anche quello, non è a criticare così. Quindi lei soffriva perché lui mischino, anche lui, di mattina dice che arrivava, capito, la illuminava, la scaldava tutta quanta, e poi ma in su notte dalla sala in su scuro, in su briuso, sciadata, e tutte le amiche, tipo le lumachine, le conchiglie, le cose dicevano lasciato verdi, non ti conviene di gusto, mollatele, no mi piace, ma lasciato verdi, lei non lo capiva, perché succede di non capirle le situazioni e di non volerci neanche pensare a quello che ci conviene e che non ci conviene, perché quando si è innamorati si ha questa cosa qui, capito? Questa specie di malattia, una malattia, parliamoci chiaro, malattia. E finché un giorno dice che aveva sentito questo pescatore, era lì che cantava una canzone straniera che diceva tocca da zindar recordai Casor de Susovi è fatto dell'usci, ma non è storia in verità. Comprendi, Odesi? E quindi adesso vi raccontiamo la storia come ce l'hanno raccontata, perché mia zia Maria, la sorella di nonna, diceva le storie vogliono raccontate, non criticatevi per come sto parlando, lo sto dicendo come me l'ha detto lei e lo ripeto uguale, le storie vogliono raccontate sempre con le stesse parole. Se cambi le parole, forse cambia anche la storia, intendi? Un dramma. Storia triste e diliriosa. Nade sacque su mari, chi d'ogni dito rasi storia delicata che una rosa nata solo de Susovi, mischino suru, non ci davai di nano da gicai. Sorde Susovi, lampo de mala genia. Chi d'ogni dita gicada, mezzo notte mischina, sciadà, per il terra, dall'asta da sove su scuro, sciadà da fria. Lo vai, tutta liquidina, movia da 10, 12 senza in cose. Sorde su
so che ragazzi io, sta cosa canta di narada, con qualcosa. Sacco di maritando, prima tutti suntas, e a barra da cicchia vuoi ascoltare. Solo adesso soli, poi da innamorai, da vestia de oro che parli una ala de mariposa. Non si può dinare come ti via, sa qua in questo ora dorata, non si può dinare. Sarena sutta tremendo, Tima Rosa, ma su sovi via da sta cavata, e se lua via da cante che ti hai, Rina, un visitore canta una canzone allena, un visitore canta una canzone allena, tocca sin da ricordare, tocca